Di solito dico, questo weekend andiamo su al lago a montare. Se non siete gente di campeggio, adesso ve lo spiegherò con questo video. Rieccoci al lago, comincia questa nuova stagione e come sempre dobbiamo montare tutto. Per prima cosa dobbiamo mettere il telo per terra e poi mettere il pararuote per la roulotte. Questo è comodo per coprire bene la ruota. Prepariamo i pali della veranda. Montate le pareti e la stuoia esterna e poi iniziate a mettere a posto quello che va messo a posto dentro. E mentre mio padre finisce di montare il tavolo esterno, io mi faccio un bel giro in bici, con tutte le precauzioni ovviamente. Ragazzi, abbiamo ospiti. Li accompagnerò a fare un giro. Venite, venite. Andiamo. Dopo che avete montato il gazebo, preparate anche lo stendino e il barbecue. Prima grigliata della stagione, o almeno quel che tra poco ne resterà. Concludiamo con una bella partita a carte.